Parenzo, basta buonismo, se siamo rotti le balle, veniamo le balle piene, anche se abbiamo votato PD, Partito Comunista, adesso, gli italiani che hanno i coglioni pieni, quindi Parenzo, mollaci, anzi, continua così, continua così, perché se continui così, il PD renderà il tuo contributo e scenderà ancora, gli italiani che hanno i coglioni pieni, che nemmo le balle piene degli immigrati, basta, e che nemmo le balle piene anche degli altri comunisti, basta, adesso che nemmo anche donde capitani a rompere i coglioni, avanti così, avanti Salvini, vai dritto per la tua strada, ordine, applicazione, leggi e pulizia, fora di ball!